Attenzione, Romani davanti, cavallo verso il palco. Lei è l'ambasciatrice presso l'Europa, presso l'UNESCO, presso l'America Latina, presso l'Australia, gran parte del mondo, ambasciatrice di Quembo. Quembo è il re di Teché, è un regno che comprende l'Angola, l'Africa centrale, il Camerun, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, una tribù ed è un popolo gigantesco che parlare della cultura che poi serve per produrre il latte della latteria comunale di Brazzacco e regala dall'umanità che cresce la Bibbia per orientarsi nel cammino di ogni giorno. Io quest'anno mi sono messo dal punto di vista di uno che entra in un ospedale e non è molto allegro chiaramente e riceve una notizia che non è delle migliori. E fatalità, uno della Proloco l'altro giorno mentre si parlava mi dice: senti questa lettera. E Dio mi disse: vieni qui, piccola mia, sediamoci. Apri il libro che ti ho dato. Aspetta, ti aiuterò io. Guarda, qui. Leggiamo insieme. All'inizio del tempo, Dio creò il cielo e la terra e fece il mondo. Poi generò l'uomo a sua immagine e somiglianza. Maschio e femmina lo creò. E fu cosa meravigliosa. Gli uomini vissero storie bellissime, tessendo una trama di sentimenti e gioie. Ma presto smarrirono la strada che era scritta nel loro cuore e diventarono ciechi e sordi al suo amore e si ribellarono al Creatore. Nella pienezza dei tempi, Dio mandò sulla terra suo figlio, il suo unico figlio, perché gli uomini capissero il suo amore profondo. Ma essi lo uccisero, appendendolo alla croce. Suo figlio rimase fedele sino alla morte, perché vedessero il confine di quell'amore, infinito come il cielo. Lui era la chiave per aprire i segreti, lui la forza per oltrepassare il buio delle notti, lui la strada sicura come per un uomo perduto, lui la vita quando sai di morire. Alcuni tradirono, altri abbandonarono, altri pensavano fosse il Messia tra i tanti. Solo alcuni uomini lo seguirono sino in fondo. È qui, cara, raccolto da secoli in questo libro prezioso, il segreto della sua vita. Crescendo capirai, leggendo aprirai la mente e amando sarai felice. Vieni, cara, andiamo. Che gli uomini vivano liberi la loro storia in queste case fatte di sospiri e di amore, tra il calore dei fuochi, al buio della notte, aspettando la luce di domani. Scendevano dal sentiero del nostro villaggio, al tramonto, tra le case. Ogni sera scendevano come neve dai rami, mansueti esseri, schivi di onore. I poveri cavalcavano sulle loro some e come sentieri nel deserto, insieme.
solcavano dune e orizzonti fino al tramonto del sole, fino al saluto dell'ultimo suo raggio. Mansueti e umili scendevano dal sentiero del nostro villaggio ogni giorno tra le case accese di focolari e di amore. Amico, che portasti sulla tua schiena il figlio per l'ultimo suo viaggio, per l'ultimo suo tramonto, quando tutti seguivano la sua forza. Cammini, cammini, i pesi sono su di te come pietre preziose al collo di una giovane sposa, come l'incastro tra le mani di un pastore che guida sicuro il cammino del suo gregge e lo difende dai lupi e dai briganti in terra ostile. Amico, mansueto, che nascondi nella tua pazienza forza e ostinazione, e poco ti si dà, perché poco si pensa da te di ricevere in cambio, e quando, alla notte, sarai sceso sino alla fine del tuo ultimo viaggio, stanco, io ti ricompenserò, perché sei stato fedele nel poco e libero di essere docile, portando i pesi di chi ami, perché chi serve sarà premiato e chi dà la sua vita per gli altri la guadagnerà. Chi invece la terrà stretta al sé come pietra scomposta perderà nel vortice del nulla ogni istante della sua esistenza, che svanirà tra il vento e la sabbia. Mangiate, mansueti esseri terreni, dalla mano del vostro padrone, perché con lui farete un pezzo di strada, guidandolo alla dolcezza, se capirà, prima di imprecare, incapace di domare la sua vita. Abbandonatevi a lui, perché anche lui si abbandoni e si lasci guidare sulla strada che sua non è. Fossimo come voi, al cenno di una mano buona che abbevera le nostre seti. Che di tessitura saranno fatti i nostri abiti e di aratro le nostre messe. Tornate, contadini, dalla terra promessa da Dio, che ci dà i suoi frutti, e noi, grati, cogliamo il necessario per vivere e danzare attorno ai fuochi di primavera. Camminate, giovani donne, verso le case con le anfore ricche di acqua fresca, tesoro geloso che Dio fa scaturire dal deserto come sorpresa e dolcezza per le nostre labbra, dono gratuito per la nostra sete riarsa. Giocate, bambini, tra gli alberi e le case, poi vivrete i ricordi di questi istanti di cielo come mattoni angolari per far crescere la casa. Arruffati di pensieri, giocate come fosse la vita. Costruite, mastri, le case perché il vostro paese cresca per i nostri figli e le figlie germoglino la vita con amore e gaiezza, perché è Dio che veste i gigli del campo e nutre gli uccelli del cielo. Danzate la gioia tra le vesti dell'allegria e della serenità, affinché il Padre semini la vita tra i sogni della vostra allegrezza. Forza, danzate e rubate al sole i raggi e alla luna la sua bellezza di stelle nel cielo dipinta.
si ordiscono i complotti più oscuri e si trama contro il giusto che di pena e di calunnie soffre. Avete costruito tranelli e ordito inganni contro Dio e i suoi figli fedeli, uccidendone anche gli angeli. Noi, uomini di Israele, abbiamo sopportato, chinando la testa non volentieri, subendo il peso delle vostre ingiurie. La vostra presenza ci è di peso, ancor più quella dei nostri sacerdoti, che dovrebbero indicarci la via della rettitudine, e invece complottano con il vostro potere occulto. Corrotti che feriscono i nostri cuori. Ora basta! Siamo stanchi di voi! Basta! Vi intimiamo di non offenderci oltre. Dio, cosa chiede la nostra vita? Come non colpirli mortalmente, perché tu sei misericordioso? Come sopportare senza uccidere e liberarci da questa ingiustizia che ci imprigiona come un labirinto? E mi senti sempre urlare: forza! Gridano: forza! Costruite, lavorate, pagate, sanguinate, morite, senza respiro alcuno, senza rimpianti o lamenti, o figli da lasciare in eredità per un futuro impossibile. Dio, aiutaci! Dio, aiutaci! Se non ora, quando? Aiutaci! Aiutaci! Forza! Costruite, lavorate, pagate, sanguinate, morite, senza amore alcuno, senza sospiri o lacrime, senza dolore, senza riguardo, senza ritegno o tormento interiore. Avete segnato la nostra carne con le vostre fruste. No, Dio ci soccorrerà. Luce che squarcia le tenebre, parola per il nostro dolore. Vieni e liberaci, come tu vorrai, come tu sai, come solo tu puoi. Liberaci dalle trame dei nostri nemici e dacci quella forza che solo i profeti nel momento della morte hanno contrapposto a chi li colpiva. Mostraci il tuo volto e saremo salvi, saremo forti della tua forza e vivi della tua vita, coraggiosi davanti alla loro vigliaccheria. Saremo uomini che si oppongono senza arretrare di un solo passo, di una sola lacrima, di un solo respiro. Immobili davanti ai carri del loro esercito, dovranno abbatterci tutti, sempre e per sempre, finché non si macchieranno del nostro sangue e del nostro dolore, inorridendo per le loro malefatte. Ma ora basta così e Dio capirà.
Questi eravamo noi, figlio mio. Da questi uomini e donne tu hai preso la vita e da questo popolo orgoglioso e mite la libertà che pareva piegata. Non dimenticarti dei nostri nomi e delle nostre preghiere e del capo piegato per poter guardare il cielo tra una lacrima e un sospiro. Dio, abbatte il muro delle nostre schiavitù, perché troppa umiliazione abbiamo portato sulle nostre spalle come pesanti sacchi di inutili sassi. Vagavo come anima perduta, come forestiero leproso o mendicante, non ricordo neppure. Vagavo senza sapere dove e perché andare. Mi fermai tra la gente di un villaggio senza capire dove fossi né cosa dire o chiedere ormai. Mi sedetti lì, tra loro, accartocciato al fuoco. Come il brigante o assassino, schivavo gli sguardi per paura di essere riconosciuto nella mia malvagità. Divorai, come cane randagio, il pane che qualcuno mi porse e bevi, avidamente bevi, al calice che una donna mi diede. E io, forestiero, mi addormentai senza essere scacciato o percosso, come meditavo per la mia inopportuna insolenza. Un uomo, ricordo bene, era un uomo indecente, fetore balavano le mie ferite mal curate e sconvenienti, uscivano parole dalle mie labbra impudiche. Perché nessuno mi respinge? Perché nessuno mi percuote? Perché mi lasciate stare tra di voi quando non dovrei? Datemi la vita che mi spetta, datemi almeno prima di morire. Senza merito o risarcimento alcuno, mi posarono una coperta sulle spalle per il ghiaccio dei miei pensieri e del mio cuore. Poi una mano, verso me, una mano. Erano anni che nessuno toccava la mia pelle. La solitudine era il morbo che misurava i miei sentimenti. Mi era entrata nella carne come una lama e il tempo che mi era rimasto da vivere era diventata occasione per maledire Dio e i suoi angeli celesti. Dio, tu la conosci questa mia profonda, abissale paura del mio cuore di fronte al baratro. Tutto per me sta per concludersi e nessuno può capire o restare al capezzale delle mie paure. Nessuno. Ma adesso che importa? Afferrami tu, oh Dio, prendimi a te come un figlio perduto. Riempi il mio cuore del tuo amore, del tuo amore, del tuo amore, del tuo. Scendi negli abissi del mio cuore come medicina alle mie ferite, come bevanda calda nel cielo della mia bocca. Asciuga il dolore, il risentimento profondo che mi ostacolano. Liberami dal male commesso e dalle bestemmie con le quali ho ferito il cielo. Sii la mia gioia infinita e la mia lacrima purificatrice. Dio, adesso prendimi a te come guancia di bimbo appoggiata, felice.
andrai là, nel più terso dell'azzurro cielo, raggiungerai gli angeli, amici nascosti di sempre. Luce, più luce delle tue luci e più amore dei tuoi amori. Le umiliazioni e i dolori fatti di lacrime sono zolle ricche di frutti e le offerte di amori puliti, alberi da cui raccogliere in abbondanza, e scoprirai che ti ha sempre amato, senza che le tue lacrime toccassero mai terra invano. Tutto è stato conservato nel suo cuore per te. Quella per tuo padre, che ti chiese di lasciarlo andare in pace, sazio di anni. Quella per tua madre, che ti accarezzò sfiorandoti come sfiora il vento, per l'ultima volta i rami. Quella per l'amore corrisposto e per tutto, per causa tua. Quella per un amico che se n'è andato via e tu non hai capito. Vieni, Re del cielo, tu che eri uomo e mendicante di uomo, ora vieni per diventare principe, quasi Dio, per amore. Guarda dietro a te e raccogli tutto ciò che hai fatto e offrilo così com'è, senza cambiare nulla. Sono briciole che ti hanno sfamato come i passeri quando la neve cade e copre i campi d'inverno. Lui ti perdonerà ora, mentre portano via il tuo corpo alla terra, perché così è stato l'ultimo grido del tuo cuore. Vieni, anima mia bella, con me tra gli angeli del cielo. Senti il suo sussurro. Mentre la luce si accende nella notte, tu guarderai nel profondo del cuore e capirai di un canto. Mentre le stelle in cielo brilleranno, tu guarderai gli occhi degli uomini e capirai i loro segreti. Mentre tutti vivranno l'attesa, tu gusterai quello che hai, senza cercare altro, perché ti basterà Dio. Vieni, Re del cielo, tu che eri un uomo e mendicante di uomo, ora vieni per diventare un principe, quasi Dio, per amore. E ora stai accanto, che di te ha bisogno, come di un figlio. Spada nella carne e i nostri villaggi e i nostri cuori vacillavano al passaggio della loro violenza e la vita veniva annullata sotto il calpestio dei loro cavalli, annullata dalla prepotenza e dalla loro pace. Una pace che colpiva i deboli e i giusti, pace al prezzo della nostra umiliazione e della nostra schiavitù. I loro colpi, inferti senza pietà, stabilivano l'ordine delle cose e il peso del potere crudele spezzava la nostra resistenza. Perché non una, ma 1000 volte i loro soprusi passavano su di noi come un fiume in piena
e noi a costruire, ricostruire, costruire ancora, pazienti, in attesa fedele del Messia che doveva venire, che viene ora. Molti giusti attendevano l'avverarsi delle profezie, il tempo e il luogo della venuta del Salvatore erano vicini. Passerà il vostro tempestio di zoccoli e le vostre croci mortali e resteranno le memorie della nostra pazienza e della potenza del nostro Messia. Come ti cercheremo, Messia? Feriti come siamo, come ti riconosceremo, senza occhi e senza mani, come ti seguiremo, senza gambe e senza slancio, come ti parleremo, senza lingua e senza amore, perché hanno rubato il nostro desiderio di te. Quando ci parlerai di pace, noi sentiremo guerra. Quando ci dirai amore, noi seguiremo rancore. E quando ci dirai perdono, noi capiremo vendetta. Ricostruite, dirai, mentre staremo massacrando i nostri nemici e tutto sarà sporco di sangue e saremo come loro. Saremo aridi e vuoti e odiosi per noi e per gli altri. Che Roma faccia e compia la sua strada e le sue trame dimostrino la sua debolezza, che la porteranno alla rovina, soffocheranno con il denaro e l'oro rubato e ingordi divoreranno anche la loro vita e si ammazzeranno tra loro dopo aver punito le loro spade del nostro sangue e si incorreranno gridando pace con le lame ancora grondanti, le lacrime dei popoli piegati dal loro gioco crudele. Impero, impero, impero che soggioga i poveri, l'impero sul nostro cuore salverebbe il mondo. Abbi pietà di loro, Dio, e di noi, figli del tuo amore sprecato. Perché tutto questo odio? Quanti morti? Per chi? Quanti amici, figli o mariti? Quanti prigionieri? Quanti schiavi? E più non vedremo Dio piangere così. Per cosa? Per chi? Verrai a salvare le nostre vite, per dare un senso al nostro dolore, al nostro sangue che ha fecondato gli argini. Darai un limite. Fiumi di porpora scorrono dalle nostre ferite. Vittime, tu sai di chi siamo. Quando il male tesse le sue trame e si forma dal niente, si aggrega, si associa, si moltiplica intorno e dentro di noi, facendoci suoi complici, e scorre come fosse nostro, nelle nostre vene si riempie, si agita e ci comanda silenzioso, senza che alcuno s'accorga di lui e del suo occupare il mondo. Case vuote, ma invecchiate, legami diradati nel tempo e nessuno si accorge.
La nostra guerra soffoca il nostro amore e l'ingordigia calpesta la vita. Oh romani, quanto siete quello che noi vorremmo essere. Odio il vostro essere simile al mio desiderio. Le vostre prigioni sono come le mie, i vostri colpi sono come i miei pensieri. Oh Dio, guarisci, Dio sana le vostre miserie. Sostieni, Dio, il nostro passo affinché non inciampi. Dacci un po' di sollievo, Dio. A tratti, come intervalli d'acqua nel deserto, come un respiro nella pianura, solo come un respiro. A tratti. Nostalgia di te, a tratti, come dell'infinito cielo. Nato sei Gesù, nato nel mistero profondo di un popolo oscuro che ti attendeva da sempre. Sei nato come un bambino dal seno di sua madre. Grandi, ci crediamo grandi da non pensare di essere dei bambini che si stupiscono del cielo. E come bambini, perduti, invochiamo nell'istante ultimo della nostra vita la mamma, per maledirla o supplicarla per l'amore negato o avuto. Grandi, ci crediamo grandi. Nato sei Gesù da Maria e lei, nostra sorella, ha offerto tutto di sé come fiamma accesa. Grande, lei sì, grande della sua povertà. E la nostra attesa ha avuto una risposta. Sì, Dio, sia fatta la tua volontà. Se il cielo è il nostro destino, il cielo sarà la mia vita. Così pensò Maria di suo figlio. Nasci Gesù sulle nostre radure, perché il raccolto germogli e sia per tutti. Nasci sulle nostre colline, perché sia di fiori riempito il manto dei nostri alberi e accarezzi gli occhi. Nasci nelle nostre case, perché sia di fuoco riempito, festoso il nostro focolare. Nasci in noi, Gesù, perché sia finalmente libero di amare, con pazienza, con forza, il nostro cuore fragile, come fremito di foglie alzate dal vento. E più non ci allontaneremo da te, perché non vi saranno scambi, sapendo quello che il tuo oro vale. Troppo bello sei per noi, Dio, per essere barattato con il poco delle nostre illusioni. Ombre, sono ombre i nostri miraggi.
dal tuo amore, come bambini che nascosti vogliono essere sempre trovati, perché orribile sarebbe non essere cercati. Raccogli, Maria, le nostre esistenze, portale a Dio come tu hai fatto con il tuo bimbo. Dipana i nostri legami distorti e le lusinghe del male dissolvi, affinché vediamo come si debba vedere. Porta con te mio figlio, Maria. Ha bisogno di luce, non vede, cieco. La tristezza dei suoi amici è la sua. Guarda le sue strade, correggile, aiutami a parlargli, ad ascoltarlo, a guidare, a non retrocedere quando chiama papà, mamma, anche se è già uomo. Porta con te mia moglie Maria. Il peso del suo dolore è troppo grande per me per riuscire a consolarla. È di lei questo dolore. Ma io vorrei essere lì, come roccia, senza cedere. Le sue lacrime hanno riempito i miei occhi e più non posso piangere perché non ho dolore più, non ho... Sono qui, nel letto, Maria. Portami un sorso d'acqua perché ho sete di Dio e più non passa l'attesa. Guarirò presto. Sii qua e là, dicono i medici. Vuoi tu la carezza dello stesso con la tua presenza perché non ho più bisogno di guarire. Maria, porta con te, mio padre. È anziano e conta i giorni fino a confonderli e vede oggi i ricordi di ieri e li chiama con un nome diverso perché i suoi compagni di guerra sono lì con lui a battersi per un mondo che forse valeva la pena e mi chiama per aiutarlo a punirsi, mio padre, che io non vivo mai piangere, ha una lacrima e io pulisco la sua anzianità, la sua lacrima. Sapendo che preferisce il cuore, io non sono in grado di portare neppure una goccia del suo dolore, neppure una. Maria, accudisci mia figlia, che ha visto le lastre con me. Prendimi, soccorrimi perché sto cadendo.
le nostre lacrime, le nostre anime. Lui capirà come carichi d'oro e d'argento sono i nostri cuori. E alla fine mi disse: piccola mia, vedi di cosa parla il cuore? È tutto scritto nel libro che ti ho dato. Fanne cura attenta e vigile. All'alba di un nuovo giorno, fa che sia nuovo il tuo cuore, pronto per nuove battaglie e per un amore splendente. Tu, che sarai pronta per rinascere, cambia le cose, accogliendole come fosse tutto nuovo e bello e straordinario. Sappi che soffrirai molto, ma amerai ancora di più e ne varrà la pena, sempre. Ne varrà la pena perché gli angeli in cielo sono accanto a te, pronti a fare di ogni tuo gesto di amore una perla preziosa al collo di una magnifica regina, quale tu diverrai. E diranno tutti: sei bella, e bella sarai veramente, di un amore così forte, più della morte, e varrà la pena vivere, ma vivere. E credimi, il tuo cuore impazzirà di gioia, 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 di gioia.
Rompiamo gli schemi un attimo, fermi tutti, allora qua sarebbero tutti usciti, eccetera, eccetera, eccetera. Facciamo una cosa, siccome questi signori hanno pazientato così tanto, eccetera, io vorrei fare un'altra scena ancora, cioè preparatevi per l'ocra. Dai, mentre loro escono, chi vuole esce e se ne va a casa a mangiarsi il brodino e gli altri preparateci l'ocra. Ce la facciamo? Dai, vai ragazzi, carica, dai, via. No, un momento, perché devo andare a correre. Tutto a posto ragazzi, datemi un ok? Tutto ok? Bravi, via, 3, 2, 1, via. Gente di Nazareth, forza al lavoro, che di tessitura saranno fatti i nostri abiti e di aratro le nostre messe. Tornate contadini dalla terra promessa da Dio, che ci dà i suoi frutti e noi, grati, cogliamo il necessario per vivere e danzare attorno ai fuochi di primavera. Camminate, giovani donne, verso le case con le anfore ricche di acqua fresca. Tesoro geloso che Dio fa scaturire dal deserto come sorpresa e dolcezza per le nostre labbra, dono gratuito per la nostra sete riarsa. Giocate, bambini, tra gli alberi e le case, poi vivrete i ricordi di questi istanti di cielo come mattoni angolari per far crescere la casa. Arruffati di pensieri, giocate come fosse la vita. Costruite, mastri, le case perché il vostro paese cresca per i nostri figli e le figlie germoglino la vita con amore e gaiezza, perché è Dio che resta i gigli del campo e nutre gli uccelli del cielo. Danzate la gioia tra le vesti dell'allegria e della serenità affinché il Padre semini la vita tra i sogni della vostra allegrezza. Forza, danzate e rubate al sole i raggi e alla luna la sua bellezza di stelle nel cielo di Pinta.
Grazie a tutti, buonasera, arrivederci al prossimo anno. Grazie ragazzi, sì, a quest'anno. Teresa, guarda che ti vedo addosso. Sì, non mi puoi,